La più cordiale buonasera, ben ritrovati con il TG ore 19 di Prealpina.it. Apriamo con la cronaca incendio. Oggi pomeriggio a Legnano le fiamme hanno attaccato un palazzo di 5 piani, 40 famiglie sono state evacuate. I particolari nel servizio. Fiamme e paura oggi a Legnano, ma per fortuna non ci sarebbero persone ferite. Un incendio divampato in una palazzina di 5 piani in via Riberto di Intimiano, in zona Legnarello, dove 4 squadre dei Vigili del Fuoco sono al lavoro dal primo pomeriggio di oggi per cercare di domare il rogo che si è sviluppato durante dei lavori al tetto. Gli occupanti della palazzina sono stati invitati a lasciare l'edificio per precauzione. Sono 40 le famiglie che sono state fatte evacuare. Sul posto anche le pattuglie della polizia locale che hanno chiuso la strada per permettere le operazioni di soccorso. Nessuna persona avrebbe riportato conseguenze fisiche, ma l'intervento è risultato piuttosto complicato. Per raggiungere il tetto, i vigili del fuoco hanno utilizzato l'autoscala. Soltanto quando l'incendio sarà completamente domato sarà possibile fare una prima stima dei danni. Sicuramente i più danneggiati saranno gli appartamenti e i piani superiori inondati dall'acqua. Ancora cronaca, esplosione nel pomeriggio in un distributore di GPL per auto a Castellanza, in via per Busto Arsizio. Ad esplodere sarebbe stato il serbatoio dell'auto di una persona di 36 anni che stava facendo rifornimento e che è rimasta ferita in maniera seria. È stata trasportata all'ospedale di Legnano, ma non sarebbe per fortuna in pericolo di vita. Sul posto i vigili del fuoco del distaccamento di Saronno, i carabinieri della compagnia di Legnano e gli operatori del 118. I vigili del fuoco stanno effettuando le verifiche per capire esattamente cosa sia successo. Cambiamo argomento. Oggi l'assessore regionale ad ambiente e clima Raffaele Cattaneo ha fatto visita al reattore nucleare di Ispra che verrà smantellato. L'esponente della Regione Lombardia, interpellato sul futuro del nucleare, ha parlato di possibile riapertura. Ascoltiamo le sue parole rilasciate a Rosi Brandi con immagini di Agenzia Blitz. Assessore, è necessario riaprire il dibattito sul nucleare? Sì, è necessario riaprire il dibattito sul nucleare perché in un momento in cui la principale necessità è la decarbonizzazione, cioè produrre energia non utilizzando più i combustibili fossili che quando vengono bruciati generano anidride carbonica che va in atmosfera, è il principale gas serra e quindi produce cambiamento climatico. Noi dobbiamo certamente puntare sulle fonti rinnovabili, nell'immediato questa è la tecnologia che abbiamo a disposizione, il fotovoltaico, l'idroelettrico, l'eolico nelle regioni dove si può, in Lombardia il vento non c'è, ma dobbiamo anche riaprire un dibattito sull'uso del nucleare, perché l'energia nucleare, soprattutto con le tecnologie di terza e di quarta generazione per la fissione, ancor di più se le sperimentazioni in atto, in cui peraltro Eni, la nostra principale impresa energetica, è leader al mondo, ma sta facendo queste sperimentazioni negli Stati Uniti, a Boston, perché non le può fare in Italia o in Europa, in Italia anche per il referendum, sta studiando la fusione nucleare, quindi la tecnologia che davvero garantirebbe energia pulita, con quello che avviene nel Sole, per fare un esempio, che dà energia pulita a tutti noi, ecco, che ci sia una preclusione ideologica che ci costringe a rinunciare a priori a questa, che sarebbe la più importante fonte che produce energia senza emettere un grammo di CO2, mi sembra sbagliato. Va fatto nel massimo della sicurezza, del rigore scientifico, sapendo che comunque il nucleare richiede tempi lunghi e quindi se anche decidessimo oggi ci vorranno 15-20 anni prima di avere un impianto, ma anche avendo il coraggio di riaprire un dibattito, una discussione che non dobbiamo considerare chiusa, che sarebbe un grave errore non voler riaprire. Sono stati fissati per mercoledì 4 maggio a Dormelletto i funerali di Sonia Solinas, 49 anni, uccisa con 2 coltellate all'alba di martedì 26 aprile nella sua casa nel centro del paese. Per gli inquirenti a ucciderla è stato il compagno, il 36enne Filippo Ferrari, che si è poi tolto la vita buttandosi dal ponte Casletto in frazione Rovegro di San Bernardino Verbano. Il nulla osta per la celebrazione delle esequie è arrivato oggi, dopo l'autopsia eseguita all'ospedale di Novara. Nella serata del 4 maggio, con inizio alle 21, si svolgerà anche una fiaccolata di solidarietà.
Ripristino e rinnovo degli impianti di videosorveglianza in città. Succede a Varese, l'intervista a riguardo è stata realizzata da Barbara Zanetti con immagini di Agenzia Blitz. Entra nel vivo il piano di ripristino e rinnovo delle telecamere a Varese. Oggi c'è un'area importante che finalmente torna tra virgolette alla luce ed è quella dell'area stazioni. Sono in corso in questo momento le installazioni di nuove telecamere. Di che cosa si tratta? Sì, stiamo ripristinando alcune telecamere che già c'erano ma non funzionavano, comunque erano ormai obsolete, e quindi tutta l'area qua stazioni, davanti alle poste, quindi sono aree molto sensibili, e anche la piazza 20 settembre, insomma andare verso il centro. Sono atto di sistemazione in questi giorni, e poi ce ne sono altre sempre nella zona del centro. Bene, è tutto, grazie per essere stati con noi, appuntamento con il TG di domani alle 13. Buona serata.